Oh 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 Fino alla fine, va bene l'una Fino alla fine, va bene l'una Capul Traga per l'idea oggi Oggi è una partita fondamentale Per noi che facciamo tanti chilometri per venire qua Lo spirito è quello di divertirci senza dubbio E vi sta divertendo Stiamo divertendo, sì Anche se la partita è anche iniziata Però vogliamo vincere